Ciao dolcezze, ciao a tutti, nuovo video, saluto, saluti, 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 saluti Facciamo un po' di tongue clicking e un po' di brush in camera, richiesto Mentre che vi saluto anche, saluto, saluto Allora In whispering, scusate la poca luce Saluto, ho il foglio qua, Letizia Calò, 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 Letizia Calò, Letizia, Letizia Letizia Poi saluto, Ambra, Ambra Questo è il tongue clicking ma io non sono capace di farlo, secondo me non sono brava a farlo Poi saluto, Frankie, Fring, Fring, Fringmi, Fringmi Beatrice Bruni, Beatrice, Beatrice Che mi ha richiesto di essere salutata tantissime volte Ciao Beatrice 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 Bruni, Beatrice Bruni, Beatrice, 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 Beatrice Francesca, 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 Francesca poi saluto Cristel pica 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 Cristel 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 Pica Cristel pica Beatrice Bruni Beatrice Bruni Cristel pica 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 Poi Letizia Good morning Good morning Good morning Trigger words in inglese Richiesto da Letizia Calò Ciao Letizia Le sto facendo adesso così Faccio un po' di video Tutti in uno Tutto in uno Brushing Brushing Brush Brush Sugar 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 milk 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 saluto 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 chiara stella forever chiara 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 claire chiara chiara stella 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 chiara stella chiara ste sana forever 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 and ever chiara Chiara Stella Chiara Stella Forever Chiara Stella Forever Beatrice Bruni Letizia Calò Alan Ambra Crystal Pica Ok E poi Francesca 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 Frankie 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 Smile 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 Brushing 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 Music Muzic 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 Good night Pink... Tutto rosa oggi Pink... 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 Tutto... Pink... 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 Come la mia maglia Tutta perusciosa Pelush, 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 pelush. Tapp, tapping, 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 tapping. Lipstick, lipstick. Lipstick Lipstick E' troppo chiaro per me questo Purtroppo dell'idol Troppo chiaro Però ha un profumo buonissimo Parfum Parfum E' troppo chiaro Troppo, troppo, troppo Troppo chiaro Lipstick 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 Sà di caramella Di lega lega Chupa chups Lipstick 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 Supposition Supposition Ho fatto il video su posizioni Prima di questo Grazie a tutti Vi ho salutato Vi ho salutato ragazze E ragazzi Alan Beatrice Francesca Letizia Ambra Elma Chiara Stella Forever Crystal Pica Grazie a tutti Ok Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Bu uczestión A questa Grazie a tutti brush in camera brush in camera brush in camera io lo adoro brush in camera è stato richiesto quindi lo faccio volentieri brush in camera a presto ragazzi